Le buone nove è vicino anche alla tematica della solitudine, soprattutto degli anziani, e ha scritto questo sonetto, la solitudine, è una gran brutta bestia che sta solo, da guarno finumena se ne è ida, non c'è giornata in un passo al molo, mentre faceva il bagno lei è sparita, non so notare, aiuto, un barcarolo scavicollò, lui gli trovò la vita, il fiume se la viò, e sull'insolo c'è sempre una panse e una maglietta, trovai una bastardina al casaletto, nena io la chiamai, niente di nuovo, l'ho messa sotto un boia maledetto, non so notare, so proprio che mangiare, mi goggio un uovo, un goccetto d'acqua, e me lo alletto, un altro, come puoi, dove la trovo?